adesso è venuto a trovarci un altro nostro graditissimo ospite fisso, che è Raffaele Padrone, il vice segretario nazionale della FSP, Polizia di Stato. Buonasera Padrone. Buonasera a lei, buonasera ai telespettatori. Allora, con Raffaele Padrone solitamente trattiamo temi legati alla sicurezza. E diciamo che negli ultimi tempi sembra di essere tornati anche a Pordenone ai tempi del proibizionismo in America, con questi secret bar, questi esercizi pubblici che anche con le serrande abbassate continuano a svolgere in maniera riservata o dovremmo dire quasi clandestina la loro attività. E i fatti di cronaca ci dicono che anche di recente, anche ieri, sia il personale della questura che la polizia locale è dovuta intervenire per così contenere proprio nell'ambito di queste misure di contenimento. Ecco, però io credo che anche in questo caso, per quanto le misure siano legittime, bisognerebbe fare un distinguo tra chi magari esercente di attività è costretto a arrabattarsi perché deve fronteggiare situazioni economiche gravi, e ce ne sono tanti in questo periodo, e chi magari vuole fare solo il furbetto per sfidare le forze dell'ordine. Ecco, la mia domanda è, voglio dire, c'è un distinguo, c'è un'istruttoria, ci sono delle indagini, o la mannaia delle sanzioni amministrative cala inesorabile su tutti senza distinzioni? No, guardi, lei ha detto nella premessa della domanda, ha chiarito, cioè se qua c'è qualcuno che vuole fare il furbo non deve essere sanzionato con le discipline e le norme vigenti. Quindi è anche un senso di scorrettezza nei confronti chiaramente di chi si attiene, che piacciono o non piacciono, in questo momento di crisi particolare, soprattutto quella economica, si attiene a disposizione di chiusura. È chiaro, è ovvio che non è corretto nei confronti degli altri colleghi, ma perché si vuole fare il furbo, e soprattutto non è corretto con le disposizioni di legge, dei decreti legge emanati da qua a più di un anno, che ogni settimana eravamo abituati a DPCM, oggi abbiamo visto che il nuovo Premier parla di decreti legge, e ci sono queste due grandi differenze innanzitutto. Ma questo, vede, noi Polizia di Stato, ma uomini delle forze dell'ordine, ci siamo attenuti da tempo alla famosa disposizione del prefetto Gabrielli, ex capo della polizia, l'ho detto mi pare anche poco tempo fa. Lui parlò di controlli con comprensione e buonsenso, quindi significa che noi non siamo gli sceriffi del Texas, gli sceriffi che vengono lì a vessare. Il problema è che, attenzione, esiste un controllo che alle forze dell'ordine va benissimo, un controllo cittadino. Qui e altre volte avete assistito a delle chiusure di locali, c'è sempre qualcuno che ci chiama e noi siamo costretti a intervenire. È chiaro che non possiamo esimere di non andare laddove ci vengono indicate delle cose sospette fuori all'interno di un bar. Non è la prima volta, e io lo dico a quelli che tentano, come diceva lei, di fare i furbi, perché non è corretto, ne ripeto, neppure nei confronti di chi si attiene a questi decreti leggi. Però la mia domanda era leggermente diversa, cioè volevo capire se le forze dell'ordine, che sono ovviamente legittimamente intervengono, anche perché vengono chiamate ad intervenire, certo, svolgono delle indagini per capire, perché qualsiasi norma deve essere applicata sempre cum grano salis, se lei tiene aperto, e anche con una certa umanità. Quindi... certo, l'ho detto prima, i controlli vengono fatti con buon senso e soprattutto con questa attività di polizia giudiziaria. Il problema è che quando siamo davanti e si riscontra la tipologia, in questo caso del reato del decreto legge, si va a sanzionare comunque questa persona, ma anche l'attività dell'esercizio
pubblico e quindi la chiusura, perché è disposto dal decreto legge. Il fatto di dire ma c'è la comprensione tra chi sbaglia facendo una cosa e chi sbaglia facendo un'altra, questo le dico sì, perché, ripeto, il furbo va punito in una maniera determinata, ma laddove non ci si attiene a un decreto legge e a delle disposizioni regolari, finisce il gioco, la polizia è costretta a verbalizzare come nell'altro caso. Quello che invece dà specie, e bisogna dirlo, e purtroppo questo momento particolare dove le costrizioni di chi ha un'attività sono, questi divieti sono in aumento. Io ogni tanto do dei dati, ma non ho mai letto dati come quelli di ieri. Ieri ci sono state, parlo del territorio nazionale, ci sono state oltre 70 chiusure di attività commerciali per la stessa motivazione di quella che c'è stata a Pordenone. Significa che non è questione di fare i furbi, voglio spezzare una lancia anche a chi ha un'attività commerciale, c'ha un bar, come tante altre attività. In questo momento si cerca di racimolare 4 lire. Infatti. Purtroppo ci dovete perdonare se veniamo chiamati e vediamo il locale aperto, ci dà da furberia e dobbiamo intervenire. L'importante è che le pene vanno da un minimo vanno da un massimo editale, che siano questo applicate è sicuramente una buon senso visione, e chiaramente, con umanità. che guardi, c'è un'attività di indagine per capire se uno è furbo, perché se lei mi dice l'attività è aperta per dare un bicchiere di vino e guadagnare €1 è una cosa, se lei mi dice che l'attività è aperta, è successo a Pordenone, davanti do il bicchiere di vino e dietro o chi vende e spaccia l'eroina, lì siamo capisce che l'apertura del bar era uguale, ma la sanzione è sicuramente diversa. Ci mancherebbe. Va Grazie bene, a grazie a voi. Raffaele Padrone, anche con lui ospite fisso, ci vedremo la prossima settimana. Senz'altro. Grazie. Torniamo a parlare di scuola, ma questa volta di edilizia scolastica, il caso della Palestrina alla scuola Lozzer. Allora, vediamo il servizio con le dichiarazioni degli amministratori comunali di Pordenone.